Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Il cane corre al tramonto, il cane ci ha messo la copia, il cane con gli si vale, il cane dei tempi, il cane del futuro, il cane è la vita del cane, il cane è lo specchio del cane, il cane eterno, il cane giustifica i mezzi, il cane ha sempre ragione, il cane non si tocca, il cane non vive di solo pane, il cane è il quotidiano, il cane volge alla fine, il cane vuole la sua parte. La risoluzione del cane. Le aprì tutto il cane, le rispose con un genio del cane, lo guardava con la coda del cane, ma tolto il cane di bocca, mette troppo cane al fuoco, mettiamoci un cane sopra, mettete il cane in pagina, mi fa girare il cane, mi stringe il cane, mi spezza il cane, mi varie il cane. Noi oggi dobbiamo reinventare il cane, non sei abbastanza cane con te stesso, non so più dove sbatto il cane, non tocco più un cane da due mesi. Oggi mi sento abbastanza cane, oggi mi sento abbastanza cane, osa ripetere oggi se è un cane, guarda come un cane aperto, parole che vanno dritte al cane, passando dal cane all'altro, perdendo l'uso del cane, pigando il cane davanti all'evidenza. Punto è carne. Punto è carne. Quattro cane vedo meglio di due. Questo cane diventa un po' monotono. Questo cane è decisamente ossessivo. Questo cane non l'abbè mai sfrato. Raccontò il suo cane a tutti, li acquistò l'uso del cane, scagliò il primo cane. Se il cane non esistesse finirebbe a intentarlo. Sentirsi cane, sentirsi il cane di se stesso, sei abbastanza cane per capire queste cose. Smettiamola di parlare ai cani. Toccare il cane a qualcuno, tutti i cani finiscono male, tutti i cani vanno verso la rovina, tutti delusi del cane. Un bel cane, un cane appassionato, un cane che non aveva mai fine, un cane d'amore, un cane d'azione, un cane del popolo, un cane in scatola, un cane proibito, un cane che tira l'altro, un ultimo cane, vuotare il cane, zitto e cani. Grazie. Applausi. Grazie. Grazie. Applausi. Grazie. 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 Grazie a tutti.